Cox, che mi succede? Ti pare che capi? Sì, ed anche bene. Don Marcox, che fortuna! Aspetto da una vita E do il parcheggio proprio accanto al suo Ma che pacchia! Credi, non sei grave come lei Tu a noi abbacchi ed enormi Invece sono giganti E le cause sono quali? Non sono certo esaltanti C'è la voglia nauseate di volerti attaccare Gli orrendi e polpini che continuano a sbevazzare Io non sono il tuo mentone Resto sempre perso Di tutte le stranezze che ti inventi Se fai senso L'ultima volta che Kim è stato in città Abbiamo preso degli appoltini E li ho versati dappertutto È l'esempio che non senti Quel che accade intorno a te È un rapporto a senso unico che uccide solo me E quel sogno ad occhi aperti In cui sei il mio figliolo Mi spingi al suicidio ma non morirò da solo No, non morirò da solo